Sono l'azia Non ho mica cent'anni Non ho mica cent'anni No, dico, non compio mica cent'anni e sì, la sua voce si va abbassando e traslovo si suda sono i spifferi sì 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 chi? Gaston? Tuo marito? E' morto Lui, lei, l'altra eppure l'altro più che un triangolo, un quadrato amoroso con due coppie di parigini unite dall'amicizia ma divise dall'inconfessabile tradimento e amici, amori e amanti di Florian Zeller che riborta sul palcoscenico del teatro tra Etta di Bitonto una commedia ironica sferzante che fa dell'equivoco un ingrediente fondamentale che si trasforma in una devastante reazione a catena che coinvolge sempre di più la vita dei personaggi. Un meccanismo ben oliato sulla scena grazie a Pino Quartullo, Eva Grimaldi, Daniela Poggi e Attilio Fontana per la regia di Enrico Maria Lamanna alla nostra grazie a tutti